Dragon Ball GT, siamo tutti qui, non c'è un drago più super di così, Dragon Ball perché ogni sfera è la magia che risplende in te. Ok. Per salire sui tubi, saltare e premere il tasto. La banda Claw. Ok. Eeeh? Eeeh? Vieni a prendermi al punto d'incontro! Acqua potabile, acqua potabile, acqua potabile, acqua potabile, acqua potabile, acqua potabile. Ragazzi!